La storia della Toscana Il saper mangiare, il saper sorridere Sono tutte caratteristiche del saper vivere da Toscani e in Toscana Il vino fondamentale, la bistecca, il cacciucco E poi tantissime altre specialità Dall'ardo di colonnata, mi viene in mente la cinta senese I salumi di cinta senese I salumi di cinta senese La ribollita, la pappa col pomodoro Qualsiasi cosa, tutto è riconducibile alla Toscana L'olio, oh l'olio mi raccomando È proprio l'arcobaleno, tutti i colori La Toscana non ha un colore solo, un sapore solo È proprio tutti i colori dell'arcobaleno Quindi i colori della Toscana è l'arcobaleno